Buongiorno dalla redazione di Focus TG. Apriamo con un gravissimo incidente avvenuto sulla 22 del Brennero con 2 persone morte dopo che il furgone sul quale viaggiavano ha violentemente tamponato un tir fermo in piazzola di Sosta. Il mezzo con le 2 vittime a causa dell'impatto si è poi incendiato, come vedete da queste immagini. L'incidente è avvenuto sulla 22 alle prime ore di oggi nella tratta del comune di Brentino Belluno, nel Veronese. Le vittime sono un uomo e una donna, numerose le squadre dei vigili del fuoco arrivate sul posto che hanno estinto le fiamme che si erano propagate anche al mezzo pesante carico di rotoli di carta e di cartone. L'autista del camion è rimasto illeso, ma per le 2 persone nel furgone non c'è stato nulla da fare. L'arteria stradale è rimasta completamente chiusa al traffico per quasi 2 ore per consentire le operazioni di soccorso. Successivamente la viabilità è stata parzialmente ripristinata, un vero e proprio disastro. Adesso andiamo alla cronaca nera e in particolare ai furti, alle rapine, perché a Padova è stato arrestato un uomo violento che sarebbe responsabile addirittura di 15 colpi. Andiamo da Valentina Visentin con Sandro Ponchio per la parte tecnica. A te, Valentina. Sì, buongiorno direttore, siamo nel quartiere Portello di Padova dove ieri è stato arrestato un 34enne pregiudicato, autore di almeno una quindicina di colpi che la polizia gli ha attribuito nel giro di poco tempo. Il colpo più eclatante e più violento, quello avvenuto lo scorso giugno in largo Europa, quindi in una zona centrale di Padova, dove per arraffare un bracciale d'oro ad un anziano non ha esitato a spintonarlo per terra, ad aggredirlo e poi ad rubare il bracciale. L'anziano era stato anche ricoverato e aveva riportato botte e lesioni con una prognosi di 7 giorni. Ma il ladro arrestato era specializzato soprattutto nei furti nelle auto posteggiate in sosta, soprattutto qui nel quartiere Portello, tra via Tiepolo e via Santa Eufemia, dove anche quest'estate non aveva esitato ad aggredire il proprietario dell'auto che l'aveva scoperto mentre stava rovistando e l'aveva minacciato con una bomboletta spray. Viaggiava anche spesso armato di coltello, infatti una volta era stato fermato e denunciato dalla polizia mentre si aggirava per le strade del centro città con un coltello, con una lunga lama in tasca. Dunque specializzato nei furti delle auto e delle biciclette, ma anche nei supermercati, dove per guadagnarsi la fuga non esitava anche a spintonare, ad aggredire i vigilanti. Su una quindicina i colpi che la polizia gli contesta, e ieri è stato rintracciato ed identificato grazie ovviamente alle testimonianze delle vittime aggredite, ma anche dalla ricostruzione dei suoi movimenti attraverso le telecamere di videosorveglianza cittadine. 15, dicevamo al momento, i colpi che gli vengono attribuiti, ma potrebbero essere molti di più, quindi le indagini sono ancora in corso. Nel frattempo il 34enne pregiudicato italiano è stato arrestato e portato in carcere. Da Padova è tutto, la linea può tornare allo studio. Sul fronte della sicurezza, perché l'ex ministro Castelli e il consigliere regionale Lovat oggi presentano delle proposte di legge per la legittima difesa e poi su altro ancora. Andiamo in diretta da Edi Kaliman a Venezia. A te, Edi. Direttore, buongiorno a te e ai telespettatori. Mi trovo insieme a Davide Lovat, consigliere regionale di Resistere Veneto, e all'ex ministro della giustizia, l'onorevole Roberto Castelli, perché oggi qui in Consiglio regionale, nell'Aula Fallaci, hanno presentato 5 proposte, 5 iniziative di legge per difendere sostanzialmente quello che è l'identità veneta, ma anche la difesa personale. Parto intanto con lei, in breve, Lovat, che cosa è stato presentato? Innanzitutto, per quanto riguarda il gruppo Resistere Veneto, abbiamo dato seguito a quanto promesso in campagna elettorale di valorizzare la cultura e l'identità veneta con l'iniziativa di legge popolare sull'introduzione dell'insegnamento della scuola regionale nei programmi di storia nella scuola pubblica. Vale per tutte le regioni d'Italia ed è giusto che nell'epoca della globalizzazione le persone conoscano quantomeno l'identità locale per
aprirci all'incontro con gli altri in maniera consapevole. L'Italia detiene la grande maggioranza del patrimonio artistico-culturale mondiale, eppure molti cittadini non conoscono nemmeno quello che hanno sotto gli occhi. È una lacuna che io stesso ho sperimentato. Io ho studiato all'università queste cose, ma fino alle scuole superiori ero rimasto sostanzialmente all'oscuro. Ecco che noi vogliamo ovviare questo problema in senso non escludente, ma includente e arricchente. L'iniziativa di legge sull'introduzione della storia locale nei programmi di scuola va in questa direzione. Grazie Lovat. Ministro, invece un'iniziativa importante, molto sentita soprattutto in questo momento storico in cui si parla soprattutto di violazioni del domicilio, è quello proprio della legittimità dell'inviolabilità del domicilio stesso. Ci spieghi? Esatto, credo che sia una grossa novità, perché noi abbiamo presentato una proposta di legge addirittura di rango costituzionale, cioè vogliamo introdurre il principio dell'inviolabilità del domicilio in Costituzione anche sotto il punto di vista della legittima difesa, cioè la Costituzione sancirà che la legittima difesa nel proprio domicilio è assolutamente inviolabile. Credo che sia un provvedimento che va addirittura secondo la morale naturale, perché, ripeto, il domicilio è il luogo dove l'individuo cresce e svolge le sue attività familiari, e quindi è un luogo, direi, dal punto di vista laico sacro. Dopodiché questa è un'iniziativa di legge, quindi serviranno delle firme per poterla raggiungere. Lei crede che, anche sentendo il sentimento che si respira insomma in Veneto, ma non solo, potrà portare insomma ad avere queste 50.000 firme? Beh, noi abbiamo fiducia, anche perché oggi c'è un nuovo sistema, un nuovo strumento, che è quello di firmare digitalmente presso il Ministero della Giustizia. È molto facile, basta entrare con lo SPID e firmare, quindi abbiamo fiducia di poter raggiungere questo traguardo, che altrimenti sarebbe piuttosto difficile. Grazie Ministro e grazie Direttore. Dal Consiglio regionale per ora è tutto, a te la linea. Grazie molto. Edi Kaliman e Tommaso Migotta per la parte tecnica. Ci collegheremo tra poco anche con Treviso, perché è in arrivo la fiaccola olimpica che dall'altro ieri in Veneto è passata da Vicenza, Bassano, da altre località. Avremo il collegamento con Lucio Zanatto e Daniela Sizia. Vediamo alcune immagini in Piazza dei Signori, forse riusciamo a collegarci. Eccoci, vedete il vice sindaco Alessandro Manera, tanta gente, macchine della polizia, della sicurezza. Piazza dei Signori già molto affollata da qualche ora, entusiasmo per l'arrivo della fiaccola olimpica anche in altre località del Veneto. Migliaia di persone hanno assistito proprio all'arrivo dei tedofori e poi anche all'accensione dei vari bracieri. Vedremo tra poco che cosa accadrà. Allora io direi di restare sulle Olimpiadi con i nostri registi Mattia Pizzai e Andrea Basso, e direi di vedere come sono andate le cose a Schio e a Bassano, perché sono due delle città che sono state toccate appunto dai tedofori, e poi andremo a Treviso nel momento in cui arriverà tra i tedofori. Tra l'altro c'è anche Red Canziane e altre persone e atleti molto noti. Vediamo a Vicenza, Schio e Bassano com'è andata. Il viaggio della fiamma olimpica nel territorio berico, dopo il bagno di folla tributato dai vicentini in Piazza dei Signori, ha ripreso la sua corsa instancabile in mattinata per la 45esima tappa. Da Vicenza a Schio, dove verso le 10 il convoglio delle 14 staffette è stato accolto da oltre 10.000 persone lungo il percorso, in un clima di festa partecipata e composta. Tra i tedofori Chiara, studentessa 17enne del polo scolastico scledense, mentre il più anziano è il vicentino Roberto Dori, 71 anni, ex atleta della nazionale di pattinaggio artistico. Si allenava a Schio nel palazzetto dei Salesiani, dove poi è tornato come insegnanti dei più piccoli, alcuni diventati campioni. Sono stato onorato di avere questa opportunità da parte della Fondazione Milano Cortina. E ho citato di buon grado, perché è stata un'esperienza che posso dire è quasi più importante, non dico di quelle
di quelle mie agonistiche, ma è stata un'esperienza importante. Ecco. In piazza Statuto poi la torcia tra gli applausi è passata a Lorenzo Cogo, uno dei più giovani chef ad aver conquistato una stella Michelin, accolto e accompagnato dall'assessore allo sport e dal sindaco. Una grande emozione, una grandissima partecipazione soprattutto da parte dei ragazzi, delle scuole, un'organizzazione perfetta, per questo ringrazio i nostri uffici, ringrazio le forze dell'ordine e tutti i volontari che erano lungo il percorso. E una grande emozione, lo spirito olimpico è riuscito a trasferire un grandissimo messaggio, un messaggio universale, totalmente trasversale ed ha saputo ricaricare di energia la città che ha risposto in maniera splendida. La carovana festante poi si è diretta ad Asiago sull'altopiano per poi scendere ed incontrare gli alpini sul ponte di legno a Bassano del Grappa, dove infine è stato acceso il braciere. Un evento storico, il viaggio della fiamma olimpica nella provincia e nella città del Palladio, dove con il braciere si sono riaccesi ideali e speranze sui valori non solo sportivi che i Giochi Olimpici Invernali Milano-Cortina 2026 intendono infondere. Servizio di Daniele Garbin. Adesso colleghiamoci in diretta con Treviso, il centro storico di Treviso, dove c'è Lucio Zanato, in un'altra zona c'è Daniela Sizia. Vedete già tantissima gente in Cal Maggiore, che è la via principale di Treviso. Vediamo le immagini, se possiamo, di Cal Maggiore. Eccola lì, c'è già tanta gente e ormai siamo ormai molto vicini all'arrivo del tedoforo con la fiaccola olimpica. Vediamo se per caso mettiamo anche un titolo, regia, la fiamma verso Piazza dei Signori. Restiamo collegati con le immagini. Questo è un mezzo che precede l'arrivo dei tedofori. Qui di spalle vedete Alessandro Manera, che è il vice sindaco di Treviso, che accoglierà l'arrivo della fiaccola per l'accensione del braciere. Piazza dei Signori gremitissima. Vediamo se riusciamo a capire chi c'è dietro a questo camion con sbandieramento. Vediamo le immagini, ancora altri mezzi. Magari appena potrà raccontarci in diretta qualcosa, andiamo da Lucio Zanato. Mi sa che ancora non ci siamo, non siamo ancora proprio a ridosso dell'arrivo dei tedofori. Ci ricolleghiamo tra poco. Allora andiamo avanti a vedere cosa è successo a Bassano, per esempio, no? A Bassano grande festa per l'arrivo della fiamma olimpica. Vediamo il servizio della nostra redazione bassanese, in particolare di Vanessa Banzato. È iniziata a Carezzonico, una delle giornate che resterà nel cuore di ogni persona. Proprio da qui sono partiti i tedofori che hanno sfilato con la fiaccola olimpica per le vie di una Bassano in visibilio, con l'apertura delle corse affidata a uno dei due bassanesi doc che hanno partecipato a questo momento che ha regalato grandi emozioni. Gioia e orgoglio possono essere le due parole che possono definire queste ore in cui si è respirato il vero spirito dello sport. Due ali di folla hanno supportato e seguito i portatori del fuoco che hanno raggiunto una gremita Piazza Libertà. Qui il momento topico, l'accensione del braciere. Via quindi alla terrazza di Palazzo Sturm, la grande bellezza di Bassano, tra montagne, Ponte Vecchio e Fiume Brenta, in una di quelle giornate speciali di sole con una nuova accensione. Per raggiungere il Ponte Vecchio, dove i tedofori sono stati accolti dagli alpini. E via via le fiamme sono state accese sino al Viale dei Martiri per un momento di forte emozione in uno dei luoghi simbolo della città ai piedi del Grappa.
sono immagini che resteranno nella storia, soprattutto l'accensione e il passaggio di fiaccola sul Ponte degli Alpini, evento che non era mai successo prima, quindi abbiamo segnato una nuova pagina di storia con una grande partecipazione da parte dei cittadini. Siamo veramente contenti per quello che è stato fatto quest'oggi, per la grande organizzazione, soprattutto perché è andato tutto liscio senza nessun tipo di problema. Questo è lo sport vero. Sì, io spero che appunto i ragazzi che hanno visto questo passaggio sia per loro anche così volontà di avvicinarsi ulteriormente allo sport e di impegnarsi. È stata una giornata storica e c'è stata una grande partecipazione soprattutto dei ragazzi e spero che sia veramente per il futuro una grande voglia di fare sport. Il passaggio lungo Viale Venezia e l'ultima tappa a Cassola. Una manifestazione che unisce più che dividere, io credo che non faccia male, anzi sicuramente ci serve. Un simbolo di pace. Un simbolo di pace appunto attraverso l'unione dei popoli. E sono state le penne nere di Bassano del Grappa a fare da corona al passaggio della torcia olimpica sul Ponte Vecchio, il Ponte degli Alpini. Andiamo, vediamo com'è andata. Fin dal primo mattino il Ponte Vecchio brulicava di alpini. Le penne nere di tutti i gruppi bassanesi sono state convocate per dare una degna accoglienza alla fiaccola olimpica diretta a Cortina e poi a Milano per l'avvio dei giochi invernali. Dapprima in ordine sparso, poi rigorosamente disposti in due file lungo le balaustre, hanno aspettato l'arrivo del tedoforo assegnato, ovvero il campione olimpico di canoa Pierpaolo Ferrazzi, ora a Barcellona nel 92. Un momento eccezionale, un momento straordinario, la fiaccola olimpica che passa per Bassano e noi siamo qui schierati sul ponte Palladiano, il ponte degli Alpini, a simboleggiare questa unione di intenti. E siamo qui sul ponte ad accogliere questa fiaccola che simboleggia sport, tradizione e anche, perché no, in questo momento c'è bisogno pace e condivisione. Tutta la sessione di Bassano. E quindi tutti presenti? Tutti i gruppi della sessione, tutti presenti. Cosa vuol dire per lei l'occasione delle Olimpiadi e la presenza di questa fiamma? Beh, è un evento importante, c'è molta attesa e si vede che Bassano ha risposto con molta gente. Siamo qui per questo motivo, insomma. A fiaccola, segno di pace oltre che di fratellanza sportiva, ha ispirato anche la presenza degli alpini coinvolti anche nell'evento olimpico. L'Associazione Nazionale Alpini ha già messo a disposizione quasi 1500 volontari che andranno appunto a rafforzare lo staff organizzativo, e la sezione Monte Grappa stessa quasi un centinaio di volontari poi distribuiti tra i vari incarichi, e sicuramente vorrò essere fra questi e con loro. E adesso andiamo in diretta nel centro storico di Treviso con Lucio Zanato e con i nostri registi Mattia Pizzà e Andrea Bazzo, perché eccola. Ecco qua Red Canzian con tutta la famiglia, ed è un momento davvero particolare. Naturalmente poi ci sono tutte le riprese per poi il film che sarà quello. Ecco un momento storico. Così. Guardate tutta la famiglia Canzian insieme con la fiamma o la fiaccola, continuerà a essere la fiamma, mi dicono, la fiamma olimpica, e pronti per accendere il braciere in centro in Piazza dei Signori. Adesso lo seguiamo passo passo, è un momento un po' particolare, eccolo qua, siamo pronti, alziamo la camera, ecco in questo momento vicini anche a Giulia Rizzi, che è stata, come abbiamo detto prima, l'elemento, ecco qua così, perfetto, ecco qua così, perfetto, e in questo momento stiamo per vedere l'accensione della fiamma olimpica sul braciere, momento davvero particolare per Treviso, per questo passaggio della fiamma che porterà poi l'accensione definitiva a Cortina per le Olimpiadi invernali di Milano Cortina 2026. Devo dire che è un momento, noi rimaniamo fissi sull'immagine principale, ma vi posso garantire che alle spalle della camera c'è un tripudio di telefonini, ecco qua l'accensione, un tripudio di telefonini con l'applauso, avete sentito, un momento davvero particolare, l'accensione con questa
questo momento con il braciere, guardate dietro veramente una montagna di telefonini, tutti a riprendere e a fermare nel tempo questo momento davvero particolare. Adesso vediamo se per qualche strano motivo ci sarà anche un accenno, perché ricordiamo che Canzian ha scritto l'inno proprio delle Olimpiadi di Milano Cortina. C'è qualcuno che dice che avrebbe accennato a questo momento, avrebbe accennato appunto a qualche brano, del resto comunque devo dire che è un momento particolare già solo questo. Vediamo se gli portano un microfono e se dirà qualcosa, ma credo proprio di sì, qualcuno dirà qualcosa. Vediamo se arriva il microfono per il saluto, perché in Piazza dei Signori accoglie con un grandissimo applauso l'accensione del braciere. Di capire anche dal cerimoniale per mano di Red Canzian e dei tedofori di questa tappa che continuerà fino a Venezia. Ecco appunto, tanto è vero che poi Red, io sono qui. Eccolo qua, il momento di sentire Canzian. Allora, io sono felicissimo di essere con la mia famiglia in Piazza dei Signori, nella mia città, perché le Olimpiadi rappresentano anche questo, il rispetto, l'amore e anche un sentimento di pace che mi auguro che le Olimpiadi riescano a trasmettere in un momento come questo in cui tutti abbiamo bisogno di essere un po' più sereni. Per cui vi ringrazio di essere così in tanti. Noi procediamo il percorso perché l'abbiamo suddiviso in 2 tappe per venire ad accendere il braciere. Grazie a tutti e viva le Olimpiadi e viva Treviso. E questo viaggio storico importante, pieno di significato, che grande emozione, Red. Unisce bellissimo, bellissimo. Senti, abbiamo sentito anche chi fermerà la musica prima di te. Qui passa tutto. Ecco, siamo riusciti ad avere anche una battuta da Red Canzian. Evidentemente l'inno lo sentiremo più avanti, però va detto appunto che la musica è assolutamente uno dei passaggi particolari. Adesso Canzian prosegue il suo viaggio, poi naturalmente ci saranno degli altri tedofori lungo via Martiri della Libertà, si scenderà per Piazza San Leonardo, da Piazza San Leonardo poi si arriverà verso Santa Maria Maggiore Madonna Granda, giro per Riviera Margherita e poi a seguire andremo, diciamo così, la fiamma tra virgolette si spegnerà in Piazza Borsa per poi riaccendersi verso Venezia nel pomeriggio. Questo diciamo la parte tecnica. Noi ne approfittiamo perché tengo ancora un attimo la linea, cerchiamo di vedere se riusciamo ad avere un paio di battute in velocità da parte di chi ha partecipato a questo momento. Ovviamente adesso c'è come dire l'immagine per quanto riguarda tutti i partecipanti. Vediamo se riusciamo ad avvicinare Giulia Rizzi. Ecco. Vediamo se riusciamo ad avvicinare Giulia Rizzi dopo le foto di rito. Tengo ancora un attimo la linea, Cristian, perché tu capirai che qui in questo momento la confusione è totale. Adesso vediamo se riesco a far salire la Nicoletta sul palco. Scusa, ci fai passare un secondo, vai su e così, vai, eccoci qua. Tutto rigorosamente in diretta, ma Nicoletta fai vedere la montagna di persone che sono qui intorno. Allora, un attimo, posso, permesso? Signora l'accompagna? C'è mio Giulia Rizzi. Ciao. Allora, 1956-2026. Che emozione. Solo 70 anni. Vabbè, a parte i 70 anni e non dimostrarli. L'emozione una volta, quella di quando avevo 15 anni, sì, era fortissima. Qui io mi sono vista con tutto sto casino intorno e ho detto, insomma, è un po' meno, però è cambiato il mondo, per cui... Però lo sport porta sempre gli stessi valori. Non solo gli stessi valori, però il mondo è cambiato veramente in tutti i sensi, perché io che facevo sport, ma lo facevo così per amore di fare lo sport, qui invece lo fanno proprio con lo scopo di raggiungere qualche risultato, hai capito? E quindi c'è molto più impegno? Molto più impegno, sì, ma poi basta vedere la gente che c'è, quindi vuol dire che... Ecco, questa è una bellissima emozione, comunque vedere questo abbraccio
di folla. Assolutamente sì. Sì, ma pensa che eravamo là sotto, era buio. Eravamo sotto la loggia dei 300. La loggia dei 300. 1956, ma di quanta gente c'era? Eravamo in pochi, noi che eravamo lì, quei pochi che erano stati chiamati perché arrivava la fiaccola, e forse i negozianti qua, c'era, mi ricordo, Vasconetto, hai presente Vasconetto? Sì. C'era lui, poi c'erano altri ragazzi giovani, ma giovanissimi. Ma se la immaginava che 70 anni dopo sarebbe stata così? Che ci fossero le Olimpiadi di nuovo a Passardo per Treviso e a Cortina no. Pensavo che lo facessero da altre parti, però va bene Cortina perché è il posto più bello del mondo, Cortina, quindi hai capito. Grazie. Allora, adesso con l'ultima immagine che vi voglio far vedere qui da Piazza dei Signori, con questo bagno di folla che racconta meglio di ogni altra cosa sia stato il passaggio e cosa è il passaggio della fiaccola qui in centro a Treviso, qui a Treviso nella Marca trevigiana, ti restituisco la linea. Grazie Lucio Zanato con Nicoletta Rizzetto. Avete visto quanta gente e anche l'emozione di Re Canzian con tutta la sua famiglia, la moglie Beatrice, i figli Chiara e Phil, e poi la fiaccola procede verso Venezia. Ma torniamo a Bassano del Grappa, dove c'è stata una grande festa, anche lì tantissima gente, un abbraccio collettivo, tanta emozione per un evento storico. Andiamo. Bassano del Grappa ha abbracciato così la fiamma olimpica, i tedofori che hanno portato la torcia con il fuoco di Olimpia lungo le strade della città. Momenti indimenticabili, l'emozione palpabile, il sorriso è stampato sul volto delle tante persone che non hanno voluto mancare a un evento davvero unico e speciale. È una cosa straordinaria, anche la giornata stupenda, proprio giusta. Non poteva andare meglio di così. È il fuoco di Olimpia che arde qui a Bassano. Scalda i cuori nostri bassanesi. Stupenda, proprio una cosa per i ragazzi, è stato un momento bellissimo. Gabriella Tedofora ieri a Vicenza, ma immancabile il passaggio oggi sempre con la tuta qui a Bassano. Sì, perché ho la squadra dei ragazzi del gruppo atletico Bassano che devono provare anche loro queste emozioni e sognare poi il futuro. Passa una volta nella vita, quindi bisogna. Che emozione è? Tanta emozione, tanta, indescrivibile. Che cosa rappresenta la fiamma olimpica? Rappresenta un po' le Olimpiadi che portano un po' ovunque. E vederla passare per la città, per il cuore di Bassano? È molto importante. È un evento straordinario e bisogna approfittarne. Che emozione è, signora? Grandissima, bella, veramente era un evento che ne valeva la pena non perderlo. È stato benissimo, insomma, la fiaccola olimpica racchiude tutto quello che è il messaggio delle Olimpiadi, della sportività, della lealtà. Grande l'entusiasmo dei tanti studenti presenti che salutano la fiamma olimpica che prosegue il suo viaggio verso Cortina e Milano. Servizio di Monica Smidere da Bassano, e Nancy Galdi ha sentito le reazioni della gente, ha anche intervistato alcuni dei tedofori. Vediamo. Grande attesa anche per scoprire i nomi dei tedofori, solo due quelli bassanesi, Riccardo e Lorenzo Ruffato, e invece di Fellette di Romano De Zelino e Leonora Bertin. A portare la torcia per primi nella loro città sono stati proprio i fratelli Ruffato. Un'emozione incredibile, poi accendere la fiamma a mio fratello che è subito dopo di me, una cosa incredibile, pazzesca. Il fatto che mio fratello accendesse la mia fiamma è stato proprio un passaggio tra fratelli, che è proprio il colmare lo spirito olimpico.
Un'emozione unica, soprattutto farlo qui a Bassano, nella mia città, nella nostra città, portare in giro per Bassano un simbolo di pace, di amicizia, di sportività. Tra di loro anche un volto noto dello sport italiano, la pallavolista Monica De Gennaro. Fino a ieri sera in campo a Pesaro per una partita, oggi tra i tedofori della fiamma olimpica. Lei di Olimpiadi ne sa qualcosa. A Parigi 2024 ha conquistato l'oro olimpico con la nazionale italiana. Ora, dopo averle vissuta da protagonista, si prepara ad assistere ai giochi invernali. Li ho sempre visti e mi piace lo sport in generale, sicuramente anche per il fatto che gioco a pallavolo non ho potuto provare a fare altri sport, però sicuramente sarà bello da vederli. A chiudere la tappa bassanese del viaggio olimpico con l'arrivo a Cassola è stato Gianni Carbonara di Malo. In ogni caso, su una cosa tutti i tedofori sono d'accordo, è stata un'esperienza davvero unica. C'è tantissima gente, è un sogno che si realizza dopo aver fatto sport. L'unico modo per stare con tutti gli atleti delle Olimpiadi che noi non possiamo partecipare, ma almeno ci siamo anche noi per dargli il sostegno a tutti e a tutti gli sportivi. Questo ricordo sarà indelebile per tutta la vita, lo racconterò ai miei figli, ai nipoti, portare la fiamma olimpica nella tua città, bellissimo. E vediamo anche cosa è successo a Padova, i 28 tedofori che hanno portato la fiamma fino al braciere in Prato della Valle. Sentiamo. Eccola qui, da Olimpia Atene a Roma, fino a Padova. È Franca Benini, la direttrice dell'Hospice Pediatrico di Padova, ad accendere il braciere olimpico in Prato della Valle, incitata dalla folla. L'emozione della tappa padovana, la numero 45 della strada verso Milano Cortina, al volto della dottoressa che si occupa di curare i bambini affetti dalle malattie più rare. Il percorso della fiaccola era iniziato da Corso Milano con Angelo Casotto di Albignasego. Un'emozione unica, indescrivibile, una gioia immensa, ecco. Ti è piaciuto? Assolutamente sì. Grazie di tutto. Grazie. 28 tedofori che hanno corso o camminato tra le ali di folla toccando i luoghi simbolo di Padova con una tappa obbligata davanti a Sant'Antonio, mentre il ciclista ed ex commissario tecnico Silvio Martinello è entrato nel sito UNESCO dell'Orto Botanico. Tra gli sportivi e olimpionici che hanno partecipato come tedofori, la nuotatrice Novella Calligaris, la schermitrice Francesca Bortolozzi e i fratelli rugbisti Mauro e Mirko Bergamasco. Questa è stata proprio una grande emozione e sarà che sono passati tanti anni. Ho fatto 3 Olimpiadi, 3 cerimonie di apertura, però camminare con la torcia nella mia città è stata una cosa fantastica, veramente portare questa fiamma che rappresenta la pace, l'unione, pensare che effettivamente sono così le Olimpiadi. Com'è andata? Bene, emozionante, dai, è un piacere, un onore soprattutto, quindi poter sognare un po' con gli atleti che parteciperanno, visto che non abbiamo mai potuto farle, è sempre un piacere, quindi è un grande onore. E poi c'era Rossano Galtarossa, il campione di canottaggio plurimedagliato. Serata fantastica, un'opportunità incredibile, insomma, dopo 6 Olimpiadi da atleta. Questa tra l'altro è la mia seconda opportunità da tedoforo, sempre a Padova, quindi un grazie all'amministrazione comunale. Galtarossa, tedoforo nell'ultima parte del percorso, ha fatto da trade union cogliendo la fiaccola dalla rettrice dell'Università di Padova, Daniela Mapelli. Un grandissimo onore, un grandissimo orgoglio, anche una grande emozione, anche perché ho portato con me tutta l'Università di Padova e come spesso mi piace dire, Padova è la sua università e noi siamo intrinsecamente introdotti, come dire, in questa città, nella città di Padova. E poi il simbolo della fiamma olimpica è una fiamma di pace, è una fiamma di rispetto, di condivisione e quindi rispecchia anche tutti quei valori che hanno fondato la nostra università. E cedendo poi il testimone alla dottoressa Benini che ha attraversato Prato della Valle per l'emozione finale dell'accensione del braciere. A Roma, fino a Padova! Non tutti erano contenti dell'arrivo della fiaccola, che è stata contestata da un centinaio di attivisti dei centri sociali che hanno urlato slogan contro i giochi e contro la devastazione dell'ambiente delle montagne.
Da giorni sui social i centri sociali annunciavano l'intenzione di disturbare il passaggio della fiaccola olimpica a Padova. In Piazza dei Signori, sulla scalinata dell'Avanguardia, la contestazione di un centinaio di manifestanti che hanno appeso degli striscioni e acceso qualche fumogeno e una grande torcia di cartapesta. Le contestazioni, controllate dai poliziotti della questura con gli agenti della Digos e lo stesso questore Marco Dorisio, presenti in Piazza dei Signori nel momento in cui il tedoforo con la fiaccola è passato vicino ai manifestanti. Alcuni attivisti di Extinction Rebellion sono riusciti a raggiungere il passaggio della fiaccola e contestarlo anche in via Belludi. Una ventina di loro è stata identificata dalla Digos, che ora sta valutando le loro posizioni e possibili misure come i fogli di via per manifestazione non autorizzata. E Francesco Rattai ha sentito la gente, l'entusiasmo di tutta la cittadinanza. Piazza per vedere la fiamma olimpica. La massima espressione di te stesso. Non l'ho mai vista in vita mia e presumo che non la vedrò mai più. L'importante è la lealtà. È qualcosa che le trasmette un sentimento, un'emozione di condivisione. Tanta gioia. È un'emozione, è veramente un'emozione, non mi capiterà mai più. L'aveva già vista? No, prima volta. Ma una manifestazione, vedere anche gli atleti che hanno partecipato alle Olimpiadi, è soddisfazione vederli. Intanto un po' di neve, visto che non hanno nevicato ancora molto, speriamo che gli venga un po' di neve. E dopo un'Olimpiadi di successo, soprattutto per l'Italia. Esercitazione con uno scenario di maxi emergenza al comando dei Vigili del Fuoco di Belluno. In campo i Vigili del Fuoco e il personale sanitario dell'US Dolomiti e del SUEM 118. Ovviamente sempre si tratta di un'esercitazione in vista dei giochi invernali. Pronto, è successo un incidente. Siamo alla caserma dei Vigili del Fuoco di Belluno. C'è stato un tamponamento. Istantanee da grande emergenza con mezzi distrutti, feriti ovunque e sostanze pericolose coinvolte. È lo scenario realistico dell'esercitazione che nelle scorse ore si è svolta nell'area del comando provinciale dei Vigili del Fuoco di Belluno. I tempi olimpici richiedono test diffusi e quello simulato ha riprodotto un grave incidente stradale. La collisione tra un autobus e un furgone adibito al trasporto di sostanze pericolose, con il successivo coinvolgimento di un'auto rimasta incastrata sotto il mezzo pesante, di un trattore stradale e di una seconda autovettura. I Vigili del Fuoco hanno operato per la messa in sicurezza dell'area, l'estricazione dei feriti e il supporto alle attività sanitarie, applicando anche le tecniche di primo soccorso sanitario. Vai con l'espander. In campo oltre 30 operatori del soccorso tra Vigili del Fuoco, SUEM 118 e personale dell'azienda ULS1 Dolomiti, affiancati da 26 figuranti della Croce Rossa Italiana, impiegati per simulare diverse tipologie di traumi. Ok. Fermo là, vieni dentro Ivo. Imponente il dispositivo sanitario, 7 ambulanze, l'automedica, l'elisoccorso e l'allestimento di un posto medico avanzato per il triage e la gestione dei feriti. Un autobus dei Vigili del Fuoco è stato utilizzato per l'ospedalizzazione dei codici meno gravi. Un'esercitazione conclusa con esito positivo che ha confermato l'alto livello di preparazione e l'importanza del lavoro di squadra nella gestione delle emergenze più complesse. Il servizio di Tiziana Bolognani. Adesso torniamo alla cronaca e torniamo al dramma in palestra ad Osson con il malore che è costato la vita a una 21enne di Preganziola. Sul corpo di Vania Vettorazzo sono stati disposti accertamenti di tipo medico-sanitario, ma resta lo shock soprattutto di amici e della famiglia. Il dolore del fratello che dice nessuno ce la ridarà indietro. Christian Arboit.
Abbiamo sentito, i medici hanno detto che può essere embolia polmonare dovuta alla pillola, però adesso fanno l'autopsia per capire meglio le dinamiche, insomma, e anche se personalmente l'esito è giusto per informazione, perché se in un modo o in un altro comunque il risultato siamo qua e basta. Non ve la restituisce? No, per niente, nessuno. C'è solo un dolore profondo dietro le parole di Matteo Vettorazzo, fratello di Vania, la 21enne morta a seguito di un malore accusato durante la lezione di Pilates alla palestra Bambù di Dosson, dove si trovava con la mamma Sara e dove, prima gli istruttori, poi gli operatori del SU M118 che l'hanno portata al cafoncello, hanno fatto di tutto per salvarla. Minuti di angoscia per l'intera famiglia che vive a Preganziol. Al pronto soccorso arrivano anche papà Francesco e lo stesso Matteo. Dopo 20 minuti che sono arrivato io, i medici ci hanno detto che hanno provato a rianimarla, tutte le pratiche, insomma, però il cuore non batteva più. Su richiesta dei genitori, l'ULSS 2 sta svolgendo tutti gli accertamenti del caso. In gergo si tratta di un riscontro diagnostico che ha valenza tecnico-medica, non di un'autopsia strettamente intesa. Al momento, per l'appunto, potrebbe trattarsi di un'embolia polmonare, forse causata dall'assunzione della pillola, ma il condizionale è quanto mai d'obbligo. La pillola normalissima, oltre a quello stava in salute al 100%, aveva avuto una linea di febbre il giorno prima, ma proprio 37,5, niente di particolare. Resta una vita spezzata con il suo carico di progetti e aspettative. Vania lavorava al Bacaro Quinto, ma era soprattutto una studentessa brillante in statistica all'Università di Padova, dove le mancava un anno per conseguire la laurea. Sognava un futuro all'estero Vania, lei sempre dinamica e aperta al mondo, ma attenta ai legami, quelli più importanti. Mia sorella, che mi stava sempre vicino, forse più lei a me che io a lei, addirittura. Infatti un po' rimpiango di questo, però mi è andata così. Una persona solare, sempre col sorriso, un po' come me, il mio equivalente, insomma. Per quanto per me possa essere quello che è, per i miei sarà sempre peggio, quindi so già che avrò un ruolo importantissimo adesso, più di prima. E il giorno dopo sconcerto e profondo cordoglio alla palestra Bambù di Dosson, resterà chiusa il giorno dei funerali. Abbiamo allertato i soccorsi, siamo sconvolti, ha detto il titolare. La ragazza aveva da poco rinnovato il certificato di idoneità sportiva. Siamo scioccati, ecco, la cosa sì, perché ecco, speravamo che la tempestività del nostro staff, che a mio modo di vedere è stato prontissimo nel chiamare, fosse stata sufficiente per riuscire a salvare la vita delle ragazze. Quando fai di tutto per far sì che questo avvenga e poi succede quello che è successo, non ti dai una ragione, ecco. Il giorno dopo alla palestra Bambù di Dosson c'è un silenzio intriso di sconcerto e tanti interrogativi. Qui la giovane Vania Vettorazzo frequentava soprattutto i corsi di Pilates e spesso si allenava con mamma Sara. Proprio la madre è stata testimone diretta di parte di quegli attimi concitati e drammatici. Mamma era appunto presente insieme anche alle altre persone che partecipavano al corso. Vania comincia ad accusare il malore, che poi si rivelerà fatale verso le 12:50, e questo pochi minuti dopo l'avvio della lezione. La ragazza lamentava una difficoltà a respirare e poi ha rimesso dell'acqua. In un primo momento pensavamo che fosse magari una congestione, cioè noi non essendo medici però abbiamo fatto delle supposizioni. È stata chiaramente messa in sicurezza anche perché tutto il personale è addestrato a situazioni di primo soccorso. In via Volta arrivano i sanitari, la ragazza resta vigile, ma la situazione di fatto precipita durante il trasporto all'ospedale quando la notizia del decesso arriva al Bambù
cala il gelo. Noi siamo 3 soci che gestiscono da 22 anni ormai le varie strutture, sì, classici infortuni, ginocchia piuttosto che spalle, caviglie eccetera, sì, ma una cosa così grave purtroppo mai, ecco. La 21enne aveva presentato regolare certificato di idoneità sportiva il 5 novembre scorso. Di lei in palestra restano la semplicità e il sorriso. L'idea nostra è, per rispetto della famiglia, chiudere la struttura per lutto. E tutti i soci della palestra saranno presenti al funerale, chiaramente anche gli istruttori che avranno voglia di essere vicino alla famiglia, per noi ci saremo sicuramente. Attimi di panico all'interno della scuola media Vittorino da Feltre di Abano Terme. Una alunna di 12 anni era andata in bagno e aveva provato a spruzzare un po' della bomboletta di spray al peperoncino che la mamma le aveva dato in caso di emergenza. La ragazzina, non sapendo gli effetti potenti dello spray, voleva provare a sentirne l'odore, ma il gas è fuoriuscito in gran quantità, provocando irritazione agli occhi e tosse anche ai compagni che erano con lei in quel momento. 10 gli alunni rimasti leggermente intossicati, curati dal personale del 118, fortunatamente non sono stati portati in ospedale. I genitori della dodicenne sono stati avvisati. È stato ritrovato a Milano in buone condizioni il 14enne scomparso da 9 giorni a San Giovanni Lupatotto. Ci sono ancora molte ombre da chiarire, spiega il comandante dei Carabinieri di Verona. Giorno che gli agenti della squadra volanti di Milano controllavano le case di comunità del capoluogo ed è proprio in un poliambulatorio di via Livigno che il 14enne scomparso da San Giovanni Lupatotto dallo scorso 12 gennaio si è presentato. Un operatore ne ha segnalato subito la presenza come minore non accompagnato. Quando gli agenti sono arrivati hanno accertato che si trattava proprio di lui. La fine di un incubo per la famiglia e per un'intera comunità che ha vissuto giorni d'angoscia. La mattina del 12 gennaio il ragazzino era uscito di casa per andare a scuola, ma qui non era mai arrivato. Ad alcuni amici aveva detto che avrebbe raggiunto Milano ed è proprio in Lombardia che per l'ultima volta il suo cellulare era stato agganciato, poi è ritrovato in possesso di un cittadino straniero. Giorni di ricerche fino all'epilogo, anche se sulla vicenda rimangono molte ombre e punti da chiarire. La madre, appresa la notizia, è immediatamente partita alla volta di Milano per riabbracciare il figlio, accompagnato nel frattempo in questura per essere ascoltato con il supporto di uno psicologo. Gli investigatori stanno ricostruendo questi ultimi 9 giorni. Prima di allontanarsi da casa, il 14enne, come spiegato dal comandante dei Carabinieri di Verona, Claudio Papagno, aveva mandato dei messaggi WhatsApp ad alcuni amici dicendo di andare a Milano e in Svizzera per fare soldi facili. Questa, ha spiegato Papagno, è un'altra delle zone d'ombra che dovranno essere chiarite. Come mai un ragazzo di 14 anni pensa di andare a Milano e in Svizzera a fare soldi facili? Quindi capire che cosa possa aver letto o quale tipo di annuncio possa aver incontrato. In questi giorni nel capoluogo lombardo, dove non sarebbe stato in compagnia di altre persone, aveva cercato generi di prima necessità in un supermercato del capoluogo lombardo. Altro particolare raccontato dal comandante: era sicuramente in difficoltà, ha sottolineato. Sarà necessario comprendere come ha vissuto, dove è andato a dormire, che cosa ha fatto. Ricordiamo, è un giovanissimo di soli 14 anni. Il comandante ha poi precisato che il fascicolo aperto dalla procura per sottrazione di minore rimane e ancora su quello si indaga, anche se sarà importante ascoltarlo con calma una volta che sarà tornato a Verona per capire la dinamica dei fatti. Il servizio di Francesca Bozza e vediamo adesso l'aggiornamento sull'omicidio Tarna. Si svolgerà con tutta probabilità alla fine della prossima settimana, secondo interrogatorio davanti al PM di Andrea Vescovo, complice di Riccardo Salvagno, accusato di concorso in omicidio volontario. Si tratta del 25enne barman che è stato ucciso e abbandonato in un campo nei pressi di Mira. Sulla base di quelli che sono anche degli elementi maggiormente conosciuti, credo che sia assolutamente non solo opportuno ma necessario un confronto con l'autorità giudiziaria, con l'autorità inquirente, con il pubblico ministero. Deve dare la sua versione dei fatti sulla base di quella che è la ricostruzione che stiamo andando a fare di
tutti i momenti di quella giornata e quindi in particolare del 30 sera, che poi sono i momenti più importanti per quanto riguarda il suo coinvolgimento. Si svolgerà con tutta probabilità alla fine della prossima settimana il secondo interrogatorio davanti ai PM di Andrea Vescovo. Il 38enne di Spinea, amico e complice di Riccardo Salvagno, accusato di concorso in omicidio volontario del barman 25enne Sergio Tarna la notte dello scorso 30 dicembre nelle campagne di Malcontenta. Nel primo interrogatorio si era avvalso della facoltà di non rispondere. Vescovo, detto Vischio, da poco assistito dall'avvocato Crea, è stato trasferito dal carcere di Venezia a quello di Treviso e quando sarà sentito dai magistrati la sua versione dei fatti potrebbe aiutare a chiarire i punti di domanda che ancora attendono risposta. In primis l'esistenza o meno del video da cui Salvagno era ossessionato e che potrebbe essere il movente. Nel fascicolo non vi è traccia, anche da quanto emerso dalle indagini fino a questo momento. Mi pare che elementi concreti relativi all'esistenza del video non ve ne siano, né tantomeno gli inquirenti lo hanno evidenziato, per cui rimane l'ipotesi dell'esistenza di questo video che dalle indagini non si evidenzia come concretamente esistente, quindi al momento ci si deve limitare a parlarne, ma nessuno lo può vedere perché non si sa neanche se esista. Da capire ancora chi abbia sparato quella notte, anche se Crea nutre forti dubbi sia stato il suo assistito. Nutro forti dubbi non soltanto sulla base di quanto raccontato dal mio assistito nel corso di colloqui ovviamente difensivi, ma soprattutto da quello che emerge dagli atti del fascicolo del pubblico ministero, gli atti indagini e dal fascicolo cautelare. Credo che questi dubbi possano essere risolti anche con il contributo dello stesso Vescovo e quindi con l'interrogatorio che sicuramente andremo a fare con il pubblico ministero. Per quanto riguarda le sue condizioni psicologiche, Vescovo era in cura al centro di salute mentale. Il suo legale farà ulteriori accertamenti, anche se al momento l'ha trovato lucido. Ha qualche problematica abbastanza generalizzata che devo approfondire anche con dei professionisti di cui mi avvalgo, ma personalmente l'ho trovato molto presente, molto attento, molto partecipativo, coinvolto nella volontà di illustrare tutti i momenti di quella giornata. L'avvocato sta anche cercando il modo per far incontrare il 38enne con la mamma Antonella. Verificherò con il pubblico ministero questa disponibilità perché ovviamente ci tiene a poter avere un contatto con i familiari, visto che ormai siamo alla soglia dei 10 giorni dal momento dell'arresto. Intanto gli investigatori continuano a cercare armi e bossoli in attesa dell'auto ancora ferma in Spagna e di sentire nei prossimi giorni la testimonianza del veneziano residente a Tenerife che ha ospitato Salvagno durante la fuga dopo l'omicidio di Sergio. Servizio Ilaria Marchiori, vediamo la prima pagina del Messaggero Veneto perché c'è stato un altro femminicidio a Latisana, ha ucciso la compagna e poi si è anche tolto la vita, è un dramma di cui non si conoscono però ancora le generalità delle persone coinvolte, è una notizia arrivata poco fa. Allarme a Vicenza per la carenza di personale nel tribunale e quindi la giustizia bloccata. Per noi Luisa Bertini con Simone Squarcina, il presidente dell'Ordine degli Avvocati di Vicenza Alessandro Moscatelli. Carenza di personale al Tribunale di Vicenza e aumento degli arretrati, di questo ne parliamo con il Presidente dell'Ordine degli Avvocati Alessandro Moscatelli. Qual è la situazione qui in Tribunale? La situazione è quella che abbiamo segnalato da tempo, è una situazione che vede una scopertura del personale amministrativo che ormai in alcuni uffici arriva quasi al 50%, una scopertura del personale togato che nella sezione penale è molto importante e che si assesta intorno al 35-40%. Ecco, e poi c'è un aumento degli arretrati in base ad alcuni parametri. Sì, i parametri sono quelli dichiarati ufficialmente dal Ministero e sono dei parametri che fanno vedere come
il tempo delle decisioni sta deperendo sia nel settore penale che nel settore civile, però questa è una diretta conseguenza della mancanza di personale. Come tutte le organizzazioni umane complesse, se manca il personale che deve, come dire, aiutare e fare in modo che queste decisioni vengano eseguite e pubblicate e comunicate in tempi brevi, se il personale manca è evidente che i tempi si allungano. Quindi di fatto non viene smaltito l'arretrato ma aumenta? Sì, non viene smaltito l'arretrato ma ne stiamo accumulando del nuovo e questo significa che è necessario immediatamente, anche per poter rispettare i parametri del PNRR, arrivare a rimpinguare quantomeno il personale amministrativo. Su questo vorrei fare una sottolineatura: il personale amministrativo è fondamentale. Noi abbiamo degli uffici che superano la scopertura al 50%. Qualsiasi azienda artigiana, qualsiasi azienda industriale, nel momento in cui si trova dalla mattina alla sera ad avere la metà del personale per cui le catene produttive sono organizzate, evidentemente ha dei difetti poi nella produzione, nelle consegne, e il Tribunale è più o meno come un'azienda. Ecco, voi continuate a lanciare un appello alla politica. Certo, i pezzi, come dire, il Tribunale è come un grande puzzle, no? Cioè ognuno deve mettere il proprio tassello, poi è la politica che deve assemblare i tasselli. Noi possiamo segnalare ed essere vigili rispetto a queste scoperture, ma di certo non abbiamo la capacità nemmeno giuridica di poter intervenire. Chi può intervenire sul personale amministrativo è il Ministero della Giustizia, chi deve intervenire sul personale togato è il Consiglio Superiore. Ecco, io ringrazio il Presidente dell'Ordine degli Avvocati per essere stato con noi. Grazie Luisa Bertini e Simone Squarcina, nostro operatore. Ancora notizie. Ricorderete della ragazza che nello scorso dicembre era salita a bordo di un barcone per trasporto merci a Venezia e poi si era schiantata contro una struttura di Rialto. È stata condannata a 2 anni e a 50.000 euro di multa in favore del Comune di Venezia. 2 anni e 2 mesi di reclusione oltre a una multa di 1.400 euro. È stata accolta la richiesta di giudizio abbreviato presentata dalla difesa della 20enne padovana italo-tunisina che lo scorso dicembre aveva rubato una barca da trasporto carica di pacchi natalizi ormeggiata in erbaria e poco dopo si è schiantata prima contro le colonne alla base del ponte di Rialto, mandandone in frantumi 3, poi contro i gradini che scendono in acqua. Una manovra folle compiuta in stato di alterazione che non provocò però feriti. Bloccata poco dopo dagli agenti della polizia locale mentre cercava di scappare tra la folla, la ragazza aveva dichiarato di non ricordare nulla, di averlo fatto perché sentiva delle voci. La giudice ha anche riconosciuto la costituzione di parte civile del Comune di Venezia, cui la donna dovrà risarcire i danni. Il Tribunale ha disposto una provvisionale immediatamente esecutiva di 50.000 euro, rinviando al giudice civile la quantificazione definitiva. Servizio di Ilaria Marchiori: da inizio anno la questura di Padova ha espulso 12 stranieri, molti con condanne e precedenti anche per violenza sessuale. Da inizio anno sono 12 provvedimenti di espulsione ed allontanamento dall'Italia disposti dalla Questura di Padova nei confronti di altrettanti stranieri per motivi di pericolosità sociale e violenze. I 12 si sono resi protagonisti a vario titolo di rapina, furto, spaccio di stupefacenti, violenza sessuale, stalking, lesioni e resistenza. I provvedimenti disposti dal questore Marco Dorisio hanno interessato 2 moldavi, un albanese, un tunisino e un cinese che sono stati rimpatriati nel loro paese d'origine, mentre altri 4, 2 tunisini, un nigeriano e un indiano, sono stati accompagnati nei CPR di Bari, Gradisca di Sonzo e Torino, e altri 3, 2 cinesi e un marocchino, si sono imbarcati volontariamente.
Tra gli interventi quello di un 55enne albanese per motivi di pericolosità sociale, dopo 4 sentenze di condanna per reati contro la persona e reati contro il patrimonio, tra cui anche per condotte versatorie e minacciose tenute nei confronti della propria ex compagna e della figlia. L'albanese si è rivolto al TAR contro la revoca del titolo di soggiorno, ricorso che è stato respinto. Sempre per pericolosità sociale è stato allontanato un 24enne tunisino dopo numerosi arresti per droga e aggressioni alle forze dell'ordine. Stessa sorte ha subito un 25enne moldavo irregolare in Italia, già condannato per l'aggressione ad un giovane e con numerosi precedenti per reati contro la persona, per truffa, rapina e droga e stupefacenti, oltre che per maltrattamenti e violenza sessuale nei confronti della sua compagna. Vice di Francesco Rattai, adesso sentiamo Elena Dal Forno sul controlli a tappeto nei negozi etnici di Treviso, sequestrati in pieno centro 6.600 kg tra carni e pesci non tracciati con una multa da 13.600 euro alla titolare. 600 kg tra carne e pesce sequestrati ad un locale etnico in pieno centro cittadino e poi naturalmente distrutti. È solo uno, ma il più eclatante, dei risultati dei controlli effettuati dai carabinieri insieme ai NAS nei giorni scorsi. Si tratta di un controllo che è stato fatto nella mattinata di ieri da parte della stazione dei Carabinieri di Treviso, unitamente al NAS e al nucleo ispettorato del lavoro, a una serie di locali etnici che sono qui nel centro. In caso di un market africano sono stati trovati 600 kg di carne e di pesce non tracciati. Per questo motivo il locale è stata sospesa l'attività, i 600 kg sono stati chiaramente sequestrati, sono state comminate le sanzioni amministrative al titolare del locale. Prodotti privi della filiera di tracciabilità, come prescrivono le norme europee e nazionali fin dal 2002 e che in questo caso non risultavano presenti in nessuno degli alimenti sequestrati. La 43enne nigeriana, titolare del locale, dovrà pagare anche 13.600 euro di sanzioni correlate e vedere le serrande abbassate del suo negozio fino a quando non sanerà la situazione. In questi casi, una volta che le prescrizioni vengono assolte, il locale potrà riaprire tranquillamente. Andiamo in pubblicità, pochi minuti e torniamo subito. State con noi, grazie. Un bordello è stato scoperto dalla polizia in pieno centro a Treviso. Il PM ha chiesto i domiciliari per le 2 persone indagate. Dopo la scoperta della casa d'appuntamenti nel cuore di Treviso, a 2 passi dalla chiesa di San Nicolò, proseguono le indagini della squadra mobile. Nelle scorse ore sono state ascoltate alcune delle 5 ragazze cinesi che nell'appartamento si intrattenevano con i clienti, impiegati, operai, ma anche imprenditori e professionisti. Anche questi ultimi saranno ascoltati dagli investigatori per ricostruire il quadro completo della vicenda. Gli agenti hanno identificato i 2 presunti gestori, una 64enne di San Donà di Piave e una 39enne cinese. I 2 sono indagati a piede libero per favoreggiamento e sfruttamento della prostituzione. Nei loro confronti il pubblico ministero ha chiesto gli arresti domiciliari. Spetterà però al giudice decidere la misura cautelare dopo che i 2 saranno stati ascoltati. L'interrogatorio preventivo sarà nelle prossime ore. L'attività nel cuore di Treviso non era passata inosservata tra i residenti insospettiti da quel continuo via vai di uomini che andava avanti dalla scorsa estate e dal campanello che suonava ad ogni ora del giorno e della notte. Nei giorni scorsi il blitz della polizia che ha portato alla luce la casa di prostituzione. Uno studio dell'Università di Padova che ha intervistato oltre 500 donne in tutta la regione ha dimostrato come in Veneto 3 donne su 4 siano state vittime di molestie. La maggior parte delle molestie non viene denunciata perché considerata normale. Vediamo. In Veneto il 73% delle donne, praticamente 3 su 4, ha subito almeno una molestia negli spazi pubblici urbani, dai commenti ai fischi o sguardi intrusivi ad attenzioni sessuali non desiderate fino al pedinamento o palpeggiamenti indesiderati. Poi ci sono le minacce, le aggressioni fisiche anche con le armi. La maggior parte delle molestie non viene denunciata perché considerata normale. È la triste fotografia che emerge da una ricerca condotta
condotta dall'Università di Padova nei 7 capoluoghi del Veneto. I risultati sono stati presentati dalla Commissione regionale per la realizzazione delle pari opportunità tra uomo e donna. Scopo dell'indagine, che ha coinvolto 575 donne tra i 19 e gli 84 anni, era quello di approfondire la percezione di sicurezza, le pratiche di utilizzo dello spazio urbano e i fattori psicosociali associati all'esperienza femminile negli ambienti pubblici. Tra i punti in comune evidenziati dalle donne intervistate, i livelli elevati di paura e la diffusa esposizione alle molestie verbali. Servizio di Valentina Visentin. A Belluno nasce Rete Daphne, la seconda in Veneto per accogliere, sostenere e accompagnare le vittime di reati e rispondere in modo capillare ai loro bisogni. La firma del protocollo nella sala del Consiglio di Palazzo Rosso. Vediamo. Una firma a più mani in calce al protocollo che sancisce la nascita ufficiale di Rete Daphne Belluno, servizio pubblico e gratuito di supporto alle vittime di reato, un punto di riferimento che prende corpo e sostanza dalla collaborazione tra il Comune, il Tribunale, la Procura e le associazioni, con l'obiettivo di non lasciare sole le persone dopo un'esperienza traumatica. Un progetto importantissimo che dà veramente aiuto a chi ha subito dei reati di qualsiasi natura. Qua non abbiamo né distinzioni di genere ma neanche distinzioni di reato, vengono compresi tutti e per qualsiasi età. Rete Daphne Italia nasce a Torino nel 2008 e diventa soggetto giuridico nel 2015. 3 anni dopo la rete si diffonde in Piemonte, Toscana e Sardegna. In Veneto Daphne Belluno è la seconda realtà dopo Verona. Cosa fa la Rete Daphne attraverso i suoi servizi? Normalmente incontra le persone che hanno subito il reato nell'immediatezza del fatto, le accoglie, le ascolta, capisce insieme alla persona qual è il vulnus, qual è la vulnerabilità, di cosa la persona ha bisogno. E scatta immediatamente il sostegno fatto di informazioni ma anche di aiuto concreto, sia esso legale che psicologico, fornito dagli specialisti della rete. L'attenzione alla vittima, spiega la Presidente del Tribunale di Belluno, è una fase evoluta della giustizia. Un'evoluzione perché l'attenzione per la vittima è un interesse relativamente recente da parte della giustizia, anche dal punto di vista normativo, e però è sempre più importante perché le vittime spesso si trovano disorientate, non sanno cosa fare, non sanno perché sono sottoposte a un percorso che può essere doloroso, di ripetizione del dolore patito, e quindi oltre all'aiuto materiale nel presentare una denuncia, nel decidere se presentarla, è poi importante anche nel corso del processo avere consapevolezza di quello che è il ruolo della vittima, che deve un pochino tenere duro perché il processo è faticoso. Con Rete Daphne Belluno compie un passo avanti nella costruzione di una rete di protezione e di accompagnamento per chi subisce un reato, rafforzando il legame tra giustizia e comunità, colmando una lacuna dell'ordinamento. Mentre l'indagato e l'imputato hanno diritto comunque ad avere un difensore, quindi una persona esperta, un tecnico che gli spiega quali sono i loro diritti, le loro facoltà, la persona offesa invece si trova sfornita di questa possibilità, soprattutto quando si tratta di un soggetto vulnerabile o comunque che non ha le possibilità economiche di rivolgersi, di permettersi un difensore. Operativo uno sportello all'Urban Hub in piazzetta Zampieri a Belluno, un recapito telefonico 389 1456064 e un indirizzo mail belluno@retedafne.it. Servizio di Tiziana Bolognani e 2 patteggiamenti e un rinvio a giudizio per l'incidente sul lavoro di 2 anni fa all'Intersox in Alpago, in cui perse la vita il magazziniere Zelico Manarin. Il terribile episodio accadde il 18 dicembre del 23. Manarin rimase schiacciato da un carrello elevatore che secondo la difesa non era idoneo al movimento e al trasporto del carico che avrebbe dovuto essere posizionato su di un pallet. La famiglia della vittima si è affidata al gruppo specializzato nella gestione infortuni sul lavoro GS di Belluno. La prima udienza sarà celebrata il 16 marzo al Tribunale bellunese. Il caso Fenice è una questione diventata esplosiva di cui si parla in tutta Italia, mentre il sindacato del teatro sceglie il silenzio rispetto alle parole provocatorie di Beatrice Venezzi, la CGIL regionale attacca con Nicola Talmi che dice faceva meglio a rimanere in silenzio.
Ha fatto anche la battuta sulla Spilletta, che ha avuto un successo mondiale, e quella del Capodanno, dicendo che si potrebbe mettere gli Swarovski. Qui siamo a Venezia, semmai le murrine, non ci siamo proprio, dottoressa Venezzi. È una risposta per le rime, quella dei sindacati, dopo le dure affermazioni di Beatrice Venezzi sulla polemica che la riguarda. La presa di posizione degli orchestrali non piace in primis a Venezzi, ma nemmeno all'ala destra del governo, che plaude alle risposte della maestra in occasione di una conferenza stampa a Pisa. Venezzi, da quando è scoppiato il casino a settembre, è stata in rigoroso silenzio, e adesso ha cominciato a parlare e abbiamo capito perché forse è meglio che rimanesse in silenzio. Le parole sono parole arroganti, c'è un accenno al fatto di dire che il teatro sarebbe nel caos, preda all'anarchia e ai sindacati, che sono vecchie parole che abbiamo sentito in anni passati in Italia, contro il quale serviva il manganello, quindi proprio ha sbagliato completamente toni. Non si sbilancia invece l'RSU del teatro, che sceglie di adottare una linea pacata, convinto che mantenere il decoro e l'eleganza nei toni e nei modi sia la strada giusta per avere finalmente un confronto. L'RSU ha deciso di non commentare quanto dichiarato dalla maestra Venezzi, in quanto non ci sembra volto a trovare una soluzione alla questione. Nelle scorse ore, intanto, RSU e segreterie si sono riuniti in un incontro in cui inevitabilmente si è parlato di Venezzi e del da farsi in questa situazione. Sono state discusse appunto i prossimi passi da fare all'interno tra di noi, tra RSU e le segreterie. Comunque dopodomani ci sarà la prima del Simon Boccanegra e stiamo valutando assieme anche agli altri lavoratori quali saranno le azioni da intraprendere. La nostra posizione rimane ferma, immobile, e dal 22 settembre rimaniamo fermi da dove siamo partiti. Abbiamo parlato ieri sera a Focus di questo muro contro muro. Sentiamo cosa ha detto il capogruppo di Fratelli d'Italia a Treviso, Guido Bertolazzi. Per troppi anni sono stati visti al bando artisti, quindi di tutti i tipi, dai presentatori, attori, cantanti, cose eccetera, non prettamente allineati con il sistema. E allora posso anche capire che abbia dato fastidio a un certo momento, in un posto così di rilievo, vedere una persona non propriamente allineata a quello che era il pensiero prima. Però, ripeto, è stata una presa di posizione nei confronti di un artista, e invito tutti ad andare a vedere chi è la Venezia, andare su Wikipedia, andare a illustrarsi, vedere anche qualche rivista del settore. Madonna di Dio. Qualche maestro che ha detto qualcosa su di lei. Allora non mi stupisce che qualche maestro abbia detto qualcosa su di lei, perché sicuramente sarà stato qualche maestro, che magari facciamo i nomi. Uno di questi è Abbado, che vota per voi, No, calmati, perché è tutta politica. Abbado l'ha detto. Abbado non ha fatto assolutamente la critica alla Venezia. Quindi ha detto delle cose se precise. vado a vedere chi ha criticato la Venezia, vedo una frangia diffusa nel mondo dell'arte, perché voglio dire, lo si sa, non è che sia un mistero. E quindi sono state chiuse le porte alla Venezia prima ancora che lei rispondesse sì o no all'incarico. Cioè, come è stato fatto il nome della Venezia? Chiuso, fatto il fortino. È un artista che comunque tiene alta l'arte italiana nel mondo, perché ripeto, andiamo a vederla, dopodiché lasciamoli fare il suo lavoro. Certo che sarà difficile, perché si avrà da lavorare con un'orchestra che non la vuole, sicuramente che non condivide la persona più che la professionista, sarà molto difficile, e questo indicherà ancora come in Italia purtroppo il pregiudizio abbia ancora un'influenza troppo pesante. Posso dare un'informazione? Allora, questo era Guido Bertolazzi. Vediamo adesso invece un sondaggio consegnato ai dipendenti della Blu Ergo, che scatena le polemiche. Siamo a Treviso. Fra le domande, con quale criterio si dovrebbero scegliere le persone da lasciare a casa? L'ira dei sindacati, che dicono è un attacco alla dignità dei lavoratori. La risposta dell'azienda: non siamo in crisi, lo scopo non era quello di licenziare o di mettere l'uno contro l'altro. Sentiamo Daniela Sizzia.
Domande con risposte multiple. Non è un esame scolastico, ma un sondaggio consegnato ai dipendenti, una sessantina, della Blue Ergo, azienda specializzata in componenti elettrici. A scatenare le polemiche la domanda relativa ai criteri di scelta per procedere ad eventuali iniziative di licenziamento. Immediata la reazione dei sindacati. Questa pratica, che trasforma un momento di crisi e già drammatico in un gioco crudele, rileva il sindacato, è un attacco alla dignità dei lavoratori e una manipolazione inaccettabile della solidarietà che dovrebbe regnare tra i colleghi, tona Manuel Moretto, segretario generale della FIOM CGIL, in un comunicato. A fargli eco Sara Pasqualin, segretaria generale della CGIL. Siamo molto preoccupati che questa modalità poi succeda anche in altre aziende, perché fare delle domande ai lavoratori, innanzitutto si rischia veramente di creare delle difficoltà, nel senso che metti in difficoltà i lavoratori perché si mettono i lavoratori uno contro l'altro, e poi c'è il meccanismo anche che si subappalta quella che è gli obblighi dell'azienda, i diritti dei lavoratori. Insomma, andiamo veramente in un meccanismo molto malato e molto complicato anche poi da spiegare ai lavoratori e alle lavoratrici. Ma la risposta arriva direttamente dall'amministratore delegato dell'azienda Bruno Scapin. È stata estrapolata solo una parte, distorcendo il vero scopo del sondaggio. Lo scopo di quella domanda era una domanda che era assieme ad altre ed era legata non tanto a chiedere al dipendente chi vorresti licenziare, ma quale secondo il dipendente era il criterio, tra cui c'erano i volontari oppure nessun criterio, nessun licenziamento. Ma la questione, noi non siamo un'azienda in crisi, ma è una questione che stiamo pianificando, ovviamente avendo personale e avendo alcuni settori che sono in rallentamento, tra cui il mondo delle caldaie e il mondo del riscaldamento, e quindi in questo contesto stiamo preparando certe possibili soluzioni che, ripeto, non è quello di licenziare per il momento. Non abbiamo mai messo un dipendente contro l'altro, conclude l'amministratore delegato. Era un percorso per tutelarli. In queste ore intanto si sono svolti dei vertici in azienda con dipendenti e nelle prossime ore è previsto un altro incontro a livello sindacale. Sul piatto il fatidico questionario. Servizio di Daniela Sizzia, e a Torreglia invece cresce la mobilitazione dei cittadini del comitato Lasciateci Respirare contro la possibile realizzazione di un ampliamento del magazzino della storica ditta Luxardo. Sentiamo. Cresce la mobilitazione dei cittadini di Torreglia, preoccupati per la volontà della storica azienda Luxardo di realizzare un ampliamento del magazzino, un progetto che la ditta ha presentato al comune di Torreglia e che vedrebbe la realizzazione di un capannone di oltre 3.000 metri quadri. Nell'ultima riunione del comitato Lasciateci Respirare di Torreglia, lo scorso lunedì, è stata annunciata una manifestazione. Domenica 8 febbraio per appunto manifestare la propria preoccupazione e contrarietà all'intervento programmato del nuovo insediamento Luxardo nella zona in centro a Torreglia. È ovviamente un intervento di notevoli dimensioni, sia come metri quadri che come cubatura, che è nel cuore dei Colli Euganei e nel cuore del centro residenziale di Torreglia. La preoccupazione per un'area dei colli fragili ad alto rischio idrogeologico, dicono i cittadini che hanno aderito al comitato e che da tempo segnalano anche la presenza di grossi camion che restano parcheggiati per tutta la notte con i motori accesi lungo la via d'accesso della ditta. Questo è il camion parcheggiato in via Zara, naturalmente è acceso. Una situazione più volte ripresa, come mostrano questi video, e segnalata anche all'amministrazione comunale. Nel frattempo la conferenza dei servizi dovrebbe decidere la variante del piano degli interventi per poi arrivare in consiglio comunale. La consigliera d'opposizione Maria Centrella ha chiesto una sospensiva del provvedimento in quanto l'area interessata dal progetto sarebbe sottoposta a vincolo. Il vincolo è un vincolo ministeriale del 1976 che riguarda 2 mappali dell'area interessata e che
definiscono quell'area come area di interesse pubblico. Quindi credo che sia importante, ma anche per il comune stesso, per chi ha istruito la pratica, appurare che sia tutto, che la procedura sia in regola e non viziata. Il sindaco di Torreglia ha detto ai cittadini di essere disponibile ad incontrarli, ma non ha ancora partecipato agli incontri del comitato. Io reputo che debba essere il sindaco, l'amministrazione ad incontrare la comunità, a fare chiarezza su quello che è tutto il procedimento che sta interessando questa richiesta della Luxardo. Qualche particolare in più sul femminicidio di Latisana, vediamo un titolo del Gazzettino: uccide la moglie, si tratta di un anziano, colpendola in testa con un'accetta, poi prende un coltello e si toglie la vita. Pubblicità, torniamo subito. La storia di una coppia di anziani seguiti dall'ex ministra Cécile Kyenge, che si sono visti ricusare dal medico di medicina generale perché considerati pazienti fragili. L'ULSS su questa vicenda ha aperto un'indagine. Il messaggio scambiato su WhatsApp che vi mostriamo e che ci è stato girato da uno dei figli lascia spazio a poche interpretazioni. In seguito alla scelta di riduzione di utenti presi in carico, avendo superato il numero di pazienti fragili da seguire, vi comunico che i signori non saranno più seguiti dal nostro studio. Vi invitiamo pertanto a provvedere ad individuare un altro medico entro una settimana. I pazienti sono due coniugi di Padova, 88 e 86 anni, che da 2 erano seguiti dalla dottoressa Cécile Kyenge. Un piccolo terremoto questo per persone che nel medico di famiglia vedono un'ancora e un conforto e che avevano scelto la dottoressa Kyenge anche per conservare per quanto possibile una loro autonomia. Tanti passaggi che lasciano quantomeno aperte diverse domande, compresa la modalità in cui la famiglia ha scoperto di non avere più un medico di riferimento, dalla farmacista a cui si erano rivolti per avere dei consigli dopo aver cercato invano di contattarla. La cosa buona è che per fortuna i 2 anziani sono già diventati pazienti di un altro medico di famiglia, ma su quanto accaduto l'ULSS 6 Euganea ha deciso di aprire un'indagine. Del resto, precisa l'ULSS, se è vero che esiste un massimale di pazienti che possono essere iscritti presso un medico, un tetto al numero di pazienti fragili non esiste. In attesa degli sviluppi dell'indagine, l'ex ministra per l'integrazione del governo Letta ed ex europarlamentare non ha voluto rilasciare alcuna dichiarazione. Servizio di Chiara Gaiani. A Tezze sul Brenta il comitato Sagra ha deciso di bloccare i fuochi artificiali per devolvere le risorse per l'acquisto dei fuochi a opere sociali. Vediamo. Una decisione drastica per evitare nuove tragedie. Dopo quanto accaduto a Crans-Montana, Tezze sul Brenta è uno dei primi comuni che interviene con un'ordinanza urgente contro l'uso di fiamme libere e articoli pirotecnici. Il sindaco Luigi Pellanda ha firmato un'ordinanza con effetto immediato che vieta su tutto il territorio comunale, in particolare nei locali pubblici ma anche nelle residenze private, l'accensione di artifici come candele pirotecniche, fontane luminose, prodotti simili. Ecco che cosa ci dice al riguardo il primo cittadino. Il comune di Tezze è dotato di un regolamento che disciplina le attività rumorose. In questo regolamento c'è un articolo appositamente inserito che disciplina l'utilizzo dei fuochi d'artificio. Allora precisiamo che non sono vietati i fuochi d'artificio nel territorio di Tezze, ma sono consentiti solo durante le feste patronali. Parlo di quelli all'esterno. L'ordinanza che io ho firmato riguarda invece l'utilizzo di fiamme libere o di ausili di questo tipo all'interno dei locali pubblici o privati. Perché l'ho adottato? L'ho adottato perché sono rimasto veramente molto impressionato da quello che è successo nella
in Svizzera, l'ultimo dell'anno. Il tragico incendio scoppiato durante il Capodanno con decine di morti e oltre 100 feriti richiama l'attenzione sui rischi legati all'uso improprio di fiamme e dispositivi pirotecnici in ambienti chiusi e affollati. Pelanda aggiunge: molto spesso vengono fatte le feste nei locali pubblici o anche privati e senza pensare alle conseguenze si utilizzano quelle stelline, no? quelle candele che poi e non solo, certo. Ecco, che possono provocare delle gravi conseguenze. Allora ho ricevuto da parte dell'Unione dei Comuni Montani una ordinanza che ho detto guarda, la condivido ed è per questo motivo che l'ho fatta, cioè non solo perché mi è stata inviata, ma perché avevo già in mente di dire un provvedimento va fatto perché deve essere, come dire, sensibilizzata la popolazione che molto spesso utilizza le nostre cose senza pensare alle conseguenze. Di questo aveva parlato, aveva ricevuto sollecitazioni, non so, aveva parlato con qualche concittadino di questa situazione? Sì, tante persone mi avevano segnalato, dice guarda, sì, lì è successo, ma anche da noi molto spesso si fanno delle feste, ma in buona fede, perché non è detto che poi ci sia la malafede, ma senza pensare alle conseguenze che questo può provocare. Allora ha lo scopo proprio di dire, state attenti, non fatelo, soprattutto se avete dei locali che possono avere delle situazioni ignifughe serie. Intervista di Ivano Tolettini al sindaco di Tezze che ha adottato questo provvedimento, avete sentito, soprattutto per garantire maggiore sicurezza. Gli ospiti di questa sera a Focus alle 21:15, Paolo Borchia, Mario Fabris, Denis Frison, Marco Mestriner, Paola Roma, Niccolò Sterle, Massimo Venturato e Amerigo Vianello. È tutto, grazie alla regia con Mattia Pizzai e Andrea Basso, ci vediamo stasera, arrivederci.